E' andato così veloce! Posso unirmi a voi, Milady? Se vi fa piacere, signore. Sì. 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 Milady! Milady! Principessa Elisabeth! Principessa Elisabeth! Sì. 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 maestà la sovrana e siete dichiarati in arresto per tradimento. Ho mandato di prelevarvi da questo luogo e di condurvi alla torre. Ricorda sempre chi sei. Non avere paura di loro. Robert, non le devi dire queste cose. Mi limiterò a pensarle. È tutto così incerto. Sarah William dice che la mia vita è ancora in pericolo. Non dare ascolto a tutto ciò che Sarah William ti dice. Non dare ascolto a nessuno. Nessuno di loro conta nulla. Quando sarai regina... Non sono... Non sono regina ancora. Lo sarai. Elisabeth, regina d'Inghilterra. Una corte per adorarti. Un paese per obbedirti. Poemi scritti per celebrare la tua bellezza. Musica composta in tuo onore. E loro non saranno nulla per te. E nemmeno io. Come puoi non essere nulla per me? Robert, lo sai, tu sei tutto per me. Tutto ciò che sono... è ciò che sei tu. È ciò che sei tu.